5, 4, 3, 2, 1, via! Attenzione, sinistra 4, tronchi crinale. In sinistra 5 si restringe, diventa 4, su crinale tronchi in uscita. 80, sinistra 6, in destra 2 si restringe, diventa 1, lunga non tagliare. 2, si restringe, diventa 1, lunga non tagliare. Sinistra 5, poi destra 6. In sinistra 4 si restringe, diventa 3, 80. Finale, poi sinistra 5, lunga su crinale, destra 1. In destra 3. Attenzione, sinistra 5, poi curva gomido, a sinistra non tagliare. In destra 6, sinistra 6, crinale, destra 5, dopo il bivio, sinistra 6. Sinistra 6. Traguardo. Traguardo.